Siamo entusiasti delle votazioni di Cagli, dove siamo il primo partito preso singolarmente con il 33,6% di voto, contro i 30,5% del PD. È la prima volta che succede? È la prima volta che ci presentiamo e quindi una grande soddisfazione. Noi siamo figli delle stelle, figli della notte che ci gira intorno. Noi siamo figli delle stelle, non ci fermeremo mai per niente amore. Noi siamo figli delle stelle, senza storia, senza età, eroi di un sogno.